Ciao, sono Giuseppe Casale, ho 12 anni. Ciao, sono Franni Scubi Sirignani, ho 12 anni. Ciao, sono Gennaro Caggiano, ho 13 anni. Ciao, sono Maria Viale Ancellotti, ho 16 anni. Ciao, sono Pier Polo Cerrate, ho 13 anni. Siamo... Che devo dire? Siamo tutti studenti e chiediamo con i nostri genitori. Vi faremo sentire e vedere come roccheggiamo. Eseguiremo il brano Spellbound della Cunacoil. Buon ascolto. Non mi piace? Buon ascolto. Mi bevelle in me. Mi bevelle in me. O Lord, I'm only closer. Time is in the dark. My God take me. Me need you. Me and become another day I won't take. Tell me who you are, I am so bound No one and no left and in the soul, no me Everywhere I go, I am so bound But I will bring the power to pull your name Tell me who you are, I am so bound You can know that it's in control of me Everywhere I go, I am so bound But I will bring the power to pull your name